Va ora in onda il Bamba della settimana di Vittorio Feltri. Buongiorno a tutti, bentornati al Bamba della settimana, l'antipremio giornalistico che assegna per Radio Libertà il direttore Vittorio Feltri, che dovrebbe già essere in collegamento. Ci sei, direttore? Sì, ci sono e saluto tutti quanti. Eccomi qua. Eccoci, bentornato. Allora, oggi io mi sento solo di premettere che è un Bamba veramente importante, perché un conto è finché parliamo delle quisquiglie della politica, però se ci toccano questioni di principio, insomma, ci arrabbiamo, ecco. Sì, e qui c'è veramente da arrabbiarsi, perché succede che l'Europa, per voce della Presidente, no, la famosa Ursula, ha pensato bene che il vino fa male. Il vino, quello che noi produciamo in Italia in grandi quantità, lo esportiamo in tutto il mondo ed è quindi una voce importante per la nostra economia, ma è soprattutto importante per le nostre tavole. Ebbene, lo vuole combattere. Capite? Vuole combattere il vino. È una cosa da ubriachi voler combattere il vino, perché il vino è da sempre nella mensa di tutte le famiglie. Chi beve un bicchiere, chi mezzo, chi tre, chi esagera, come tutte le cose della vita. E adesso arriva questa matta completa e ci vuole eliminare questa bevanda che naturalmente forse la migliore che esista, meglio sicuramente della birra, meglio di tanti altri alcolici, che poi tra l'altro il tasso alcolico del vino non è mai, diciamo, non supera mai certi livelli, per cui non è assolutamente pericoloso. Bere un bicchiere di vino non produce niente, tanto è vero che anche le regole del traffico della strada, delle automobili, non vietano di bere un paio di bicchieri di vino, e qualora tu venga fermato dalla polizia ti fanno l'alcol test e se non hai bevuto più di 2 bicchieri di vino nessuno ti dice niente, sei libero di farlo e ci mancherebbe altro. Poi soprattutto nelle nostre case diciamo che nessuno dovrebbe mettere il becco, invece questa signora così si permette di vietarci il vino, ma vi rendete conto a che livelli siamo arrivati? Questo veramente sta diventando un mondo di imbecilli. Sì, e tra l'altro riporto, perché sembra, come hai detto tu, una cronaca ubriaca, ma i 3 punti chiave di questo fondamentale piano di cui si è seriamente parlato negli uffici europei. Anzitutto, inasprire la tassazione degli alcolici, vino incluso, e soprattutto Certo. limitare le vendite transfrontaliere, introdurre le avvertenze, quelle come sui pacchetti di sigarette, no? Per cui fa male alla salute, e regolamentare la pubblicità dei prodotti alcolici e vinicoli. Cioè sembra veramente una sorta di sbronza dirigista fuori controllo. Sì, è una guerra stupida che viene fatta, diciamo, a un prodotto che per l'Italia è fondamentale, ma non solo per l'Italia, anche per la Francia. E poi soprattutto il vino si vende in tutto il mondo è gradito e non fa assolutamente male. Tutto fa male in quantità eccessive, no? Anche il latte, se ne bevi 2 litri è chiaro che ti fa male, ma se ne bevi 2 bicchieri non fa niente, e così è qui. E quindi siamo di fronte a una fobia che non è giustificabile dal punto di vista scientifico. Tu come te la spieghi? Perché c'è questo accanimento proprio sul vino? Il vino, prima le sigarette, che vabbè, posso capire, ma il vino poi, poveraccio, non ha mai fatto male a nessuno. Certo esistono gli ubriachi, ma ci sono anche gli ubriachi di whisky, gli ubriachi di grappa, gli ubriachi di altre bevande, insomma. E quindi è tutto, non so, è una follia pura, che l'Europa però non è nuova a queste cose, basti pensare a quello che ha fatto per le auto elettriche, che nessuno compra, e c'è stato il crollo del mercato automobilistico. Insomma, siamo di fronte a dei pazzi che non sanno quello che fanno, e la Ursula, devo dire, andrebbe ricoverata.
Sì, esatto. Tra l'altro, l'idea di fondo che unisce tutte queste eurofollie di cui parlavi tu, probabilmente, è che loro ci vogliono, diciamo, imporre uno stile di vita, no? Che auto Sì, comprare, cosa bere o cosa non bere, che sì, comportamenti tenere, però insomma, così andiamo, scivoliamo sempre più verso l'Iran degli ayatollah, mi sento di dire. sì, sì, siamo veramente prossimi a quel traguardo, è una cosa veramente incredibile. Si vuole poi limitare la libertà delle persone. Le persone devono essere libere di fare quello che vuono, ma se siamo arrivati nel 2000 quasi il 2000 e ancora siamo qui a fare i divieti, una sorta di proibizionismo che non si può tollerare, veramente viene voglia prima di bestemmiare, cosa che non facciamo così per non disturbare nessuno, ma viene voglia di fare una rivoluzione, che basta andare via tutti, ma che ce ne facciamo di questa Europa che ci impone anche dei comportamenti che non riguardano lo Stato in sostanza, e nessuno Stato e nessuna organizzazione politica. Invece qui siamo di fronte a una arroganza che non ha assolutamente limiti. Anche perché non è solo, come dire, tremendamente distopico, no, concettualmente, ma c'ha una ricaduta pratica devastante, nel senso che io vedo che i viticoltori italiani sono 240.000, che, Sì. e la filiera occupa 1,3 milioni di lavoratori. Cioè qui si gioca anche con la vita e il sostentamento delle persone, insomma. Ma assolutamente sì, ma è uno dei prodotti tipici italiani che vanno per la maggiore, che vengono esportati, e quindi diciamo è una industria, quella del vino, tra le più fiorenti, e quindi perché massacrarla, e ci vogliono ridurre anche in miseria in sostanza. Certi provvedimenti mirano anche a quello e non si capisce perché. Sì, perché altrimenti non si spiega. Tra l'altro, non so se hai visto, ma in queste settimane c'è tutta questa retorica allarmistica sui dazi di Trump contro di noi, dazi che ha messo anche Biden, peraltro, ma adesso non voglio entrarci. Sì. E poi non si dice niente sul fatto che noi stessi ci autoflagelliamo, cioè non vedo una polemica contro l'Unione Europea, eppure dovrebbe esserci in questo caso. Ma è una cosa assurda, ci facciamo del male da soli, ci diamo delle martellate sui piedi, ma io non riesco a concepire veramente questa Ursula qui, io la processerei, perché non si può condurre così un insieme di paesi che dovrebbero avere una condotta, diciamo, tesa a migliorare lo stile di vita dei cittadini. E invece qui abbiamo una tizia che mortifica, e mortifica anche l'industria quella agricola, e questo è veramente un danno incredibile. Quindi altro che bamba, bisognerebbe fucilarla questa ragazza. Sì, diciamo, magari sparando a vino, via, possiamo Sparando a sparare a vino, vino, certo. sparando a vino, ma sarebbe simbolicamente molto rilevante. Possiamo dire, se vuoi, che alla fine, quantomeno, il suo predecessore Juncker era più simpatico, perché non so se ti ricordi, ma spesso era stato, diciamo, beccato a gradire il prodotto alcolico e vinicolo, ecco, almeno Sì, aveva se questo non aspetto. altro non procedeva con delle proibizioni che sanno quasi di medioevo, è una cosa bruttissima. La Ursula, secondo me, non è degna di rimanere nel posto che occupa. No, diciamo che non sta dando una grande prova di sé. Potremmo, direi, se sei d'accordo, chiudere invitando gli ascoltatori stasera, quando vogliono, a stappare la loro miglior bottiglia di vino alla faccia di Sì, Ursula della Commissione Europea. sì, alla salute nostra e non a quella di Ursula. Esatto. Tu che vino preferisci, diciamo, per questa Mm. operazione? Ma diciamo a tavola bevo volentieri il Pinot Nero. Non male, non male. Poi tutti gli altri vini, ne ho moltissimi, li compro, e poi io e mia moglie lo assaggiamo, non so, a tavola ne beviamo insieme mezza bottiglia. Vabbè, che male c'è, no? No, anzi, Anzi, quando bevi un po' sei di migliore umore, e poi anche se devi scrivere un articolo viene più brillante. viene più fluente a volte, è vero, sì, è Sì. assolutamente vero. E poi sopporti di più la vita e anche, come dire, le eurofollie che ti arrivano addosso.
È vero, siamo veramente messi male. Vabbè, comunque protestiamo assegnandole questo Bamba, che secondo me è meritatissimo. Meritatissimo, e facciamo un brindisi con tutti i nostri ascoltatori alla faccia di Assolutamente Ursula. sì. Cin cin. Cin cin, esatto, la parola d'ordine di oggi potrebbe essere cin cin. È così, caro amico. Vabbè, andiamo avanti. Grazie direttore, grazie mille. Un saluto a tutti gli ascoltatori. E buon Pino Nero stasera. Grazie. Ciao direttore. Avete ascoltato il Bamba della settimana di Vittorio Feltri.